Sai, per me dobbiamo frequentarci almeno un giorno intero Presagire se le nostre bocche e i nostri occhi Mi risulterebbero affini Conosco un posticino niente male Che fa bistecche enormi e a conduzione familiare E vai a scuola oppure l'hai mollata Ti sei già realizzata come stai? Ti sta piangendo il cuore o hai qualche dolore? Guardati che scarpetta e niente male E che carineria La magliettina bianco fiore E ora che fai? Scattiamoci una foto Non è per fare il macio Ho abbastanza forza Da poterti sollevare Così ti puoi anche poggiare E sopra queste spalle niente male Startene tranquilla Che io ti insegno a volare Che bella sensazione Quando mi stai vicina Mi sfiori con le dita Che smorsi L'attenzione della spina dorsale E ti chiedo un favore Perché con il tuo aspetto niente male Mi sembri un'infermera Che mi può reanimare Che mi può fare E sopra questa Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.